L'amore è una fiamma che brucia. L'amore è luce, leggero e debole. L'amore è pesante, pesante e forte, come un elefante. L'amore è fragile, fragile e facile, come un uovo. L'amore ha calore, calore e fiamme, come il fuoco. L'amore è silenzioso, silenzioso e tranquillo, come una farfalla. L'amore è daltonico, cieco e volenteroso, come una civetta. L'amore ha una visione, una visione e una missione, come un ragno. L'amore ha calore, calore e fiamme, come un uovo. L'amore ha calore, calore e fiamme, come un uovo.